E' stensuato, perché colorava diverso, bravo bravo e pronto. Indio Soli Golfo, bravo bravo, pista 0, correzione pista 2-3, autorizzati al decollo, vento 290 gradi, 8-9. Indio Soli Golfo, bravo bravo, pista 0, correzione pista 2-3, autorizzati al decollo, vento 290 gradi, 8-9. Indio Soli Golfo, bravo, pista 0, correzione pista 2-3, autorizzati al decollo, vento 290 gradi, 8-9. Indio Soli Golfo, bravo, pista 0, correzione pista 2-3, autorizzati al decollo, vento 290 gradi, 8-9. Indio Soli Golfo, grandpa, pista 2-3, autorizzati al decollo, vento 290 gradi, 8-1. Indio Silvia 15c. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.